Sei sicuro che Otello sta qua? Ti dico che sì, ma ha detto il fioraio, quello sa tutto, è meglio dei pagini utili. Ma non ci potevamo passare lunedì? No, Otello quando lavora è sempre incazzato. Andiamo, ragazzi. Andiamo, andiamo. Dino, prima il dovere e poi il piacere, dividiamoci. Bene, io vado da quella parte, eh. Signorina! Scusi, signorina, un'informazione. Non te lo trovo io a questo. Dove sta? Scusi, ha mica visto un pennellone alto, una giraffa che parla romano molto cafone? Ah, Franco. Otello, ma proprio te cercavo. Ma pure di domenica mi devi asfissiare. È vero, a volte tra di noi ci sono state delle incomprensioni, ma ricordati che 5 secondi, che vuoi? Una proroga sugli affitti arretrati. Se non lo vuoi fare per me, fallo per i miei figli. Tu non c'hai figli e i 5 secondi sono scaduti. Ti chiedo 2 mesi, al massimo 3. No. Otello, te lo chiedo in ginocchio! No, è meglio che tu lo chiedi in piedi. Questo è l'ultimo favore che ti chiedo. Vabbè, ma giusto perché mi fate bene a te e a amico tuo. A proposito, non sa che non lo vedo, dove ha lasciato regato da fuori, sa? Non lo so. Ma guarda sti impuniti. Elisabetta! Elisabetta, ma che fai? Ecco fatto. E me? Aia! Oh! Allora! Stai buono! Aia! Oh! Aia! Che fai? Allora! Allora per quella proroga posso stare tranquillo. Ma fammi riammazzarlo te la proroga. Ecco. Sei un imbecille! C'è il testosterone al posto del cervello! Ah, basta, che mi fa male tutto! Ma la vista com'era? E poi che ne so che è la sua fidanzata? Che ne so, adesso che facciamo? E mi sa che non c'è rimasta scelta. Purtroppo no. Ma dico io, proprio con lui dovevi fare lo scemo, eh? Oh, vieni, passami quella stella! Franco, io ci ho pensato bene, ma cosa ci andiamo a fare a me? È l'unica chance che ci abbiamo. Sì, di fare una figuretta, ma l'hai vista le moto che ci stanno là? Ma queste non sono due moto, sono due opere d'arte, dovrebbero stare ai musei vaticani. Oh, e basta, che palle con sta musica. Avinaro, tu stai curino dentro e fuori. Ma meno male che ve ne andate. Tu invece sai dove devi andare? Dimmelo, sono proprio curioso, dai, dove devo andare? Che fai, istighi, eh? Franco, falla finita, se no finisce a bicchierate come l'altra volta. O mi tocca fa botte a me. Guarda questo. Oh, che mi dici, eh? The black horse in two wheels. E che ti dico? E ti dico che sei il solito esagerato, parente tabernacolo. Io posso capire gli specchietti a croce, posso capire a bifede sul serbatoio, ma a Padre Pio che regge la targa cosa ci incastra? Beh, ci protegge, no? Ah, a proposito, stasera per festeggiare la partenza ho organizzato un'uscita doppia coppia con Wanda e Tiziano. Va? Ma chi è, sciampiste? Ma sono due aborigene, non parlano nemmeno italiano, ti dicono piacere, piacere, grazie piringalli. Ma che ti frega? Oh, poi a me mi piacciono, mi fanno sangue, sono tenere. Sì, sono due bistecche, ma poi lo sai, a me mi piace la donna delicata, diafana, eterea. Vieni, diafana, che ora di chiudere bottega. Ci si vede all'8:30 al mattatoio. Posticino romantico. Oh! Oh, aspetta un momento, Fra. Che c'è? E che c'è? C'è una bolletta. Era 2 giorni che non arrivava niente da pagare, stava in pensiero. Senti un po', Fra, ma è vero che vai a Las Vegas? Se lo sapesse povero papà tuo, ci teneva tanto. Io dico che lo sa. Era il sogno suo andare in America. Ah, senti, a Napoleone ci pensi te? Vai tranquillo. Grazie. Ci penso io, grazie. Ciao. Hi, Frank. Ciao, Napoleone. Ho capito, ho capito. Ah. Frank, ma tu da ragazzino volevi fare cantante? No, perché certe volte mi chiedo se papà non mi avesse lasciato pieno di buffi. Ma io che avrei fatto? Chi sarei diventato? Ricky Martin, come minimo. Forse è chiaro che come meccanico c'ho pure le mie belle soddisfazioni, però, eh. Sì? Ah, stronzo, che stai a fa? Ah, ciao zia, come va? Senti, la lavatrice mi si è rotta un'altra volta. E non te la posso riparare, sono in partenza.
Vado a Las Vegas. Che è? Nanti Calcare? È una città. Gli Stati Uniti, il Grand Canyon, c'è presente? Ah, vai in vacanza, bravo, vai a rimorchiare. No, ma che rimorchiare? C'è il raduno dell'Harley Davidson. Sì, è moto. Primo premio $500,000. Quanto fa in euro? Quanto fa in euro? È un po' di meno, dipende dal cambio. Non dal cambio della moto, dal cambio della borsa. Ah, oh, ma che mi devo cambiare la borsa? No, ma quale borsa? La borsa! Il Don Johnson. L'attore! Quel calzabubolo sulla Ferrari! Non mi ricordo, uno bianco e uno nero! Oh, ma che fine ha fatto quello che non ho teso più? Ma no, quello è quello dei Miami Vice, Don Johnson. Questo è Don Johnson. Oh, c'hai ragione, è uguale. Avrà, mi sei rotta la lavatrice! Ancora, parto! Ando vai? In America! A rimorchià! No, a raduno! A raduno di che? De moto! E la lavatrice, chi mi aggiusta? E t'ha aggiusta Don Johnson! Ma va a morire ammazzato! Nina! Anina! Oh, zia Luciana, ce la siamo giocata, eh? Mario! A Mario! Canto questo posto, eh? Gansissimo! Ma che ve mangiate? Che vignettate? Devo dire che da Roberto me lo devo bene. Come dirò, era il numero uno di Roma. Che poi è corretto. Mica come quando stavamo da Saturnino, che io facevo le tinte. Ti ricordi? Oh, te potevi abbassare a prendere un bigodino che ti ritrovavi una mano una cosa antipatica. No, no, Roberto per queste cose non è. Però certe volte esagera. Come l'altro giorno stavo a fare col piede solo la signora Sacci. Poi arrivo e mi dice: adesso ragazzo, ma come cazzo ti sei fatti capire? Ma non si può, dai, ma pure davanti ai clienti. Poi dice che a Natale è generoso. A Roberto. E io ti dico grazie per i regali, ma un po' d'educazione a un certo punto, e dai. Dillo, scusa, puoi venire un momento? Scusate, vieni. Che c'è? Che ti è successo? No, dicevo, ma che c'è sta a fare qua? Ma perché? Ma Dino, c'ho mal di testa, sta musica fa schifo, sto locale puzza e le aborigine in due ci avranno se noi da mia, fammela andare, va. Franco, ma la devi smettere di vivere nel mondo delle fiabe, scusa. Ti devi svegliare, il mondo è cambiato. Portiamola a casa tua, così... Così che? È così... Dici? Mi sta venendo ansia. Prego, venite. Che bello! Caruzzo sto salottino. Quando hai preso queste poltrone? Da Ikea? Sì, ecco. Prego. Vieni che ti faccio vedere la zona letto. Noi andiamo di sopra, eh? Senti, ma questo potrebbe avere una biretta. Sì, ma io non mischierei, tizia. Ma quello? Ma che è? Come chi è? Sinatra? Il cantante. Ah, ho capito perché c'ha tutti sti dischi. Ti piace la musica? Mi piace la musica, basta scherzare. La musica ce l'ho nel sangue. Papà. Suonava nell'orchestra Capo 10 da Berardo, sotto Galleria Colonna, non ti rendi conto? Ecco qua, vedi. Questo è papà. Invece questo che canta con i capelli a zazzeretta sono io. Ma guarda, ti giuro, non perché era mio padre, ma quando suonava la tromba lui si fermava il tempo. Ma pure tu suoni la tromba? No, io canto. Aspetta, ti faccio sentire una cosa. Let's take it nice and easy. It's gonna be so easy for us to fall in love. Hey baby, what's your hurry? Relax and don't you worry, we're gonna fall in love. We're on the road to romance, and that's safe to say.
But let's make all the stops along the way. The problem now, of course, is to simply owe your horses, and to rush will be a crime. 'Cause nice and easy does it every time. Nice and easy does it. Nice and easy does it. Nice and easy does it every time. Yeah. L'aborigena. Hai finito la moto? Io sì, e te? Certo. E questo che è? Questo? E questo è il turbo. Se lo schiacci, questa moto si trasforma in un razzo missile con circuiti di 1000 valvole, tra le stelle sprinta e va. Ma chi me porto in America? Adino, ma che te credi che stiamo a giocare? Guarda che non è mica facile lasciare la bottega per andare laggiù a cercare di vincersi i soldi, sai? Vinceremo, vinceremo. Abbi fede! Fede, speranza e carità. Giusto quelle che sono rimaste. E i debiti. Me dovete dare 2 anni d'affitto. Altro che i maghi del motore. I maghi dei buffi ci dovete scrivere là sopra. Ancora? Oh, ma tutti i giorni ce lo ricordi. Ma che te bussi? Verifico l'intercapedine, perché vedi, io qui sforno tutto, ristrutturo e diventa ristorante. E Odello Vignoli si trasforma in Otello Aglio e Olio. Bella soddisfazione. Beh, mo vattene, ma va a preparare le bruschette. E poi andate a preparare la valigiana. Ma vattene, ma... Ma io lo so, mia. Ma te guarda. Adino, questo fa sul serio. Ci ha dato 15 giorni. Se noi gli diamo i soldi, qui è finita. Siamo in mezzo a una strada. Dobbiamo vincere per forza. Ma stai tranquillo, dai. Che vedrai, andrà tutto bene. Andiamo, va. Speriamo. Hai fatto il piano della moto? Ma che sei scemo. La benzina si fa in America. Là costa meno. Oh. Costa meno? Ma sarà una caponata. Oh, per una volta che andiamo a Las Vegas facciamo sapere a tutti, no? Ecco, bravi, rimanete che a Las Vegas. I'll tell you're a bastard. Ma falla finita. Ma va, mori ammazzato. Te, l'America all'Harley Dancinsons. Ma anticipato, eh? You motherfucker! Ignoranti. Dai, vieni, che quello non capisce ma ti mena sulla fiducia. Andiamo. Ma cosa l'hai detto? Ah, ma voi studiaste americano. Io so anni che lo mastico. Ma dove l'hai imparato? Che non hai finito neppure le medie. Me l'ha imparato Frank, my teacher. Strangers in the night and changing glances. Non è la lingua, è un concerto. L'italiano è sciatto, l'americano è musicale. Ci siete da Fiumicino, eh? Where is the water closed? Andò starcesso. Give me the underpants, please. Passa la putanda. Ah, senti, che ha fatto? Se n'è andato. Goodbye, Rome. Io capisco perché non abbiamo preso l'aereo per Las Vegas, era duro là. E vabbè, che è una passeggiata, eh? E poi dobbiamo fare come nei film americani, almeno un pezzo on the road. Ma non sei contento? Insomma, come hai detto, portati il giubbotto di pelle, portati il giubbotto di pelle. Ho questo caldo appiccicoso, guarda, sono tutto sudato, guarda, guarda. Ma che caldo, è caldo secco, è il vento del deserto che timpra le membra. Sì, che ti tempra le andiamo, vai, meglio, va. Mazza che caldo che fa, mo me tolgo tutto. Ma che è?
Morning. Hi. Want me to fill her up? Please, mi fai il pen? Yeah. Okay. Io però te l'avevo detto. Fai il pieno, o no, o faccio in America, si risparmia, si è visto. Poi me lo sono dimenticato. I'm forgetting. Bravo, in americano. Da adesso si parla solo in americano, se non ci capiscono. We speak only American, eh? Andiamo, di qua. Scopa! Quanti fa d'hamburghi qua? Mamma mia! Ma quante ore ci sono di differenza tra qui e Pisa? Avevano detto che si ripartiva subito, subito. Milena! Excuse me, per piacere. Two glass of water and two hamburger. One hamburger normal and one hamburger cheeseburger. Siete italiani? Si sente? Forse un pochinino, eh? Sono italiano anch'io. Ah! Di Acireale. Acireale. Mi chiamo Samuele, ma qui tutti mi chiamano Sammy. Allora, one hamburger and one cheese, right? Per me normali, senza raite, grazie. Dove andate? A Las Vegas, c'è il raduno del Larry Davidson. Ah. Davanti a te c'hai i futuri vincitori. Sognatore, eh? Beh, almeno quello. The dream come true. Sì, il sogno che diventa realtà. M'ha fregato pure a me quella stronzata. Se trovo chi l'ha detto, l'ho ucciso. Ci ho provato pure io come ballerino a Las Vegas. Volevo calcare il palcoscenico del Caesar Palace. E invece sto qui a calcare questo cesso di Palace. Oh. Oddio, gli hamburger! Ti che casino ha combinato. Questa cosa. Guarda qua, guarda. Mi dispiace. This is the third time you burn everything. One more mistake and you're fired. No good Italian airhead. Io non ho capito una sega. Ma deve essere una personcina gentile, eh? No, è proprio stronzo. Scusate, vi rifaccio subito, eh? Non ti preoccupare. Dici di sì. Oh, guarda quello. Oh, mi sa che hai fatto colpo sull'americano. Ma te sei conticini? Sì. Dai, te lo ricordi se andava sempre al mare insieme da piccini? Monica Pacini. Se andava sempre al mare con Patini e si mangiavano panini. Beh, eravamo due ragazzini però, Tutti sti chilometri per arrivare a Montecatini. Mamma mia, questi che lagna. Adino, vai te, fagli sentire chi sei. Vai a cantare. Ma dove vado? Ma che dici? Aspetta. Ma dai. Aspetta. Brava. Ma che mi fai fare? Ma vai a cantare te. Oh, stop. Ma sei una canzone italiana? Sì. O solo mio. Dai, vieni. Sì, o solo mio, asà, asà. Dai, va, dai, va, dai, non dai, Emma. Pino. Pino. Pino, Pino, Pino. Dai, che questa la sai. Let's go, Dino. Manado sole, più bello in te, o sole mie, stan pronte a te. O sole mie, stan pronte a te, stan pronte a te. Everybody, manado sole, più bello in te, o sole mie, stan pronte a te. O sole mio, sta pronta a te, sta pronta a te. Bravo, bravo, dai, dai. I'm fed up with you Italians, singing, eating, dancing, flirting, no balls, any of you. Oh, Cocco Bill, ma cosa pensi di impressionarmi con le braccia? Ce l'ho anch'io, guarda, oh! No, non ti preoccupare, è uno scemo americano, è vecchio.
Tino, non fa così. Su. E dai. Tino, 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 Zitti che mi deconcentrate, no, zitti! No, Dino! State zitti, che fate? Che vi gridate? E che ci vuoi fare? Forte, amico mio, forte! You're fired! Ma che me ne importa a me? Me ne vado a Las Vegas dalla mia ragazza. Ah sì? E che fa? Fa la cameriera al $1,000,000 caffè. Però la colpa è tua, perché se non accettavi la provocazione, questo poveraccio non era licenziato. Ma che c'entra Dino? Io tanto già non ne potevo più. I've never seen a cycle so full of shit. Look, they got clean plates. Comunque da adesso, qualsiasi cosa succeda, non si accettano provocazioni. A fettuccinare, ma che te ridi? Meno male che prima avevi detto che non si accettavano provocazioni. Io non dire niente. Questi sono i Warriors. Sono dei bastardi, lascia stare. Ah, non sono artisti. E mi pareva. Tu sei? Ah, no. Lucciolone. All'età sua va ancora in giro col triciclo. Pronti? Oh, lo sai che è davvero curioso? È da quando siamo arrivati che non facciamo altro che litigare. E poi l'americano è un po' scioccone. L'America di suo è un paese cordiale. Paese cordiale, eh? Mordacci loro. Vai! Dammi la mano, Sam! Tieniti forte! A me mica mi dispiace venire in un carcere americano. È una cosa curiosa, è un'esperienza. Sono soddisfazioni, eh? No, proprio come da immagine, eh? E panche di legno, e fotografie ho scritto wanted, e negrone e puttane. La gomma americana spiaccicata per terra, il... La classica fauna che si incontra da queste parti. Ma lei chi è? Eugenio Marras, lavoro per una società italiana che fa sovrattacchi da uomo in poliuretano. Ma è italiano pure lei? Sì, di Fregene. Di Fregene? Pensa un po', io in 10 anni che vivo a Roma non ho mai conosciuto uno di Fregene, e lo trovo proprio qua. Ma che ha fatto? Che ha combinato? Disgraziatamente sono incappato in una retata mentre ero in compagnia della signorina. Hi. Oddio, Padinette. Sammy, allora si sa nulla? Non vi era nessuno. Appena mi fanno telefonare a Patrice, in mezz'ora siamo fuori. Son of a bitch! Let us out here! Vado a telefonare alla mia ragazza. Mi raccomando, voi non parlate che è meglio? Buongiorno. Dai, non ti incazzare. Che fai? Con chi parli? Con gli occhi?
Policeman, listen. What? Ora le spiego. We are Italians. Two strangers in the night are changing lenses. You got yourself a ticket for speeding. Il ticket? No, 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 no. Il pedaggio non c'era. Tu hai visto un casello? No, non ho visto niente, giuro, veramente. L'autostrada, the freeway, is free, a gratis. If we know the freeway pay, we pay. If we not pay, we don't pay. Yes, after all my troubles, it's a far one. God, what a mess. Dove l'ha messo? Dove l'ha messo? Se non lo sa lei, dove l'ha messo, che lo dobbiamo sapere noi. Now you listen. Now you listen up. Listen carefully, you two. My daughter, my dear child, was killed in a road accident by a cycle just like yours. And if it was up to me, you know what I'd do to people like you? I'd smash your heads in with a machete. Come è vero, come c'ha ragione. And then I would rub shit in your eyes. And then I'd rip your bloody balls off. Che ha detto? No, è giusto quello che ha detto. Pensa un po', dice che lui, addirittura, si è commosso tanti ai modo tanto sapere, capito? E che è costretto a farci sta multa, perché se fosse per lui, ci passerebbe sopra, hai capito? Ha detto pure Bowles. E beh, ci ha fatto un complimento, ha detto che ci abbiamo mai fatto. Mr. Policeman, thank you very, very much. We are very happy, don't worry. Quindi, don't worry, be happy. D'accordo? Ragazzi, per la cauzione è tutto a posto. Patricia sarà qui tra mezz'ora. Poi, casomai, i soldi me li spedite dall'Italia. A rate, $5,000. Che te frega, tanto adesso vinciamo mezzo milione. Ci fai il conto? Grazie. Che ci sembri? Ci sembri un Luna Park abbandonato. Ah, beh, capisco. Non è a Cireale, con tutti quei festi, quei divertimenti. A Cireale? Dove sei andato te? Divertimenti? Ma che... Un giorno mio sogno è andare lì. Beh, certo, quando hai visto a Cireale, che ci sta a fare in America? Perché non ti sei messo i jeans? Pensavo che torniamo in bus, non con la moto. Vai, vai a Cireale. Poi lo vedi le minigonne che ti metti. Grazie del passaggio. Ma figurati. Se passate al caffè dove lavoro, in $1,000,000, mi fa molto piacere. Poi se tutte le ragazze là dentro sono belle come te. Oh, io ci piglio la residenza, eh. Occhio che da oggi là dentro ci lavoro pure io, eh. Bravo, Ciccio, tienila sotto la sfersa. E te che residenza vuoi via, eh? Fatti fatti due, questa è da Cireale, di meno, sai? Oh, mi raccomando, oggi è raduno, fategli un culo così, eh. Eh sì, come dite voi in Italia, inculatevi le balene. Senz'altro. Ci faremo un pensierino, eh. Ciao. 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 Yeah.
quanto so belle. Ma domani alla finale chi lo deve vincere il primo premio? Noi. Certo era meglio metterli in garage però, eh? Capirai, $10 l'ora. Non ci facciamo prendere dalla mano che qui sordi partono che non te ne accorgi nemmeno. Ma quanto sei burino, figlio mio. Ma se può andare in giro con la mutanda di pappalardo che te fa... E mettete in boxers. Perché te invece le puppe di Pamela Anderson sulla maglietta sono di gran classe. Ma te rendi conto? Di che? Ma come? Io e te, da Borgo Pio direttamente a The Lucky Motel Lounge Bar's Grease Vacancy. A me mi tremano le gambe. Ma chi avrà calpestato questa soffice moquette, eh? I piedini di Cholostone. No! Le zampette schifose di questo ragno di merda! Accidenti! Fago! Ammazzalo! Levati, levati! Ma lo vai in culo! Mazza che esagerazione, guarda che hai fatto! Ma lì ci rimane, eh! Sì, però adesso spazzi te, eh! E che ci vuole, dai! The water bag! Letta da, fighi sti americani! Se te ci metti con una non fai fatica! Perché c'ha il rinculo di suo! Esatto, il rinculo di suo! Oh, che fame! Fammi ordinare una cosetta, va. E non mi ha detto male. Mazza che cazzata sto letto, mi vedo a vomitare. Mazza, vado via la camera con due letti. E così si risparmia. Eh sì, va bene. Hello, bell captain. Yes, this is Franco speaking. Room number 127. Be attention, please. We want mangiare one course. Two sandwiches with un po' di prosciutto San Daniele con un pezzetto di formaggio, quello vostro, the case. You know what I mean? And for drinks we want two beautiful brunettes. We want two blondes. Yes, yes, two beautiful blondes. Due birrette chiare. Bitch, la marca, la conosco. La gradisco. Ok, understand? Ciao, caro. Ciao. Ha detto che ha capito, eh? He knows everything. The beers, the sandwiches, the scares, the fans, everything in a man of bits. Complimenti a Frank Sinatra. Te l'ha insegnato bene l'americano, eh? Come dicevi, io lo mastico da anni. Te mastichi una bella sega nulla, te lo dico io. Senti, valico forte, però, eh? È arrivato da mangiare, da prima. Hi, honey. Your sandwiches. Oh, and your blondes. Che devo fare con questo? Il conto, devi firmare. $215 per due panini. My name is Pam. And I'm Cindy. You asked for two sandwiches and two blondes. $15 for the sandwiches and $200 for us. Che ha detto? E devi firmare, non lo vedi che so. Piacere, Franco. È il mago del motore. Please. Piace! Avevo detto che era una cazzata, sto letto. Ciao bella, good morning. Oddio, c'ha la gamba pelosa. Oh, che c'è, oh? Che? Ma che ore sono? E che ore sono? L'orologio. Dove l'ho messo l'orologio? E le bronze? Se ne sono andate. Il portafoglio? Ma l'ha fregato il portafoglio, puttana troia! Sta buono, non è mica finita, me sa. Oh, madonnina. Eh no! Franchino, ti devo dire una cosina. No, non lo voglio sapere! Le moto? Sì. Dimmelo piano piano. E non ci sono più.
usci, che sennò è letta d'acqua, andate a fanculo. Ma che ci venite a fa qua, che vi fregano tutto, sti ladri? Chissà ora dove saranno. Non l'hai sentito il poliziotto cosa ha detto? O le trovate subito o non le trovate più. Dai, fermiamoci un attimo, che è da stamattina che camminiamo, dai. Sai, Franco, a me cos'è che mi mette tanta tristezza, eh? È che io e te qua, ma cosa ci incastriamo? Ma noi chi siamo? Niente, senza le moto non siamo niente. Di alto, giovane e bello, non sei niente. Sei la formica, la nullità. Dino, tu non sei un cazzo, hai capito? Ma pure te però, scusa. Eh certo, pure io, che sono te. Guarda che bella questa Jeep. Questa Number. A me mi fa schifo. Bella, fa schifo tutto qua. Tutto mi fa schifo. Basta, dai, non pensiamoci più. Ci abbiamo provato, ci ha detto male. Pazienza, torniamo a Roma felici come prima, eh? Lo sai che c'è bel carattere, te? E che ci stanno a fare gli amici? Guarda che io ti voglio bene. E te? Io che? Ma come? Se ci stavi te, ci metteva la testa sotto la Jeep. Franco, mi metti un magone. Prima mi porti qua, poi tutta questa storia. Te porto qua, sì. Però t'ho pure detto, mettiamo le moto in garage. Invece no, si risparmia. Ah, sì? E chi l'ha ordinata la cena con l'inglese di Frenzinata? Guarda, stai buono che è meglio, Ah, stai buono, mi dici pure. Ma come, t'ho preso che c'avevi i pezzi al culo, t'ho insegnato tutto e mo mi dici pure stai buono. Ma cosa fai ora? Mi rinfacci pure le cose? Ora capisco tutto. Ora lo capisco perché tua moglie t'ha lasciato, perché ti tingi i capelli e ti vesti come un ragazzino di 20 anni quando ce n'è 50. 48. 48. Dai, Franco, scusa, sono incazzato, mi dispiace, dai. Che c'è? Che guardi? When somebody loves you, it's not good unless he loves you. The way. A te t'ha beccato la civetta. No, te t'ha beccato la civetta, te non sei normale. Aspetta, che fai? Me lasci qua? Andiamo a cercare Sammy, che è meglio, va? De là, non è che sì, poi... Sì, è di là, c'è. Sì. Sei sicuro? Ehi, ragazzi! Guarda chi c'è! Ehi, siete venuti! Bravi, avete fatto bene! Su, sedetevi! Che vi è successo? Tutto. Che volete bere? Ma qualsiasi cosa, basta che ci faccia girare la testa. Allora due speciali. E il raduno? Com'è andato? Non è andato. Ci hanno fregato tutto, moto, soldi. Praticamente siamo rimasti... Le pezze al culo. Come si dice in inglese pezze al culo? Lascia perdere che non è il momento, eh? Ecco. Con questi passa tutto. Almeno per un po'. Grazie. Oh. Sto recesse. Che se ne muove un altro. Se ne muove un altro. Ok. Senti, Sammy, lo so che già ti abbiamo rotto abbastanza, ci hai pure prestato i soldi. Ma insomma, non è che ci potresti sistemare da qualche parte? Per questi due giorni, finché non si ritorna a Roma. Ragazzi, non c'è problema. Dormite da noi. Grazie. Amore. Dai, su, non vi dovete disperare così tanto. La fortuna prima o poi arriverà per tutti. Sì. Se noi un giorno vinciamo il jackpot. Ci sposiamo, veniamo anche noi in Italia, in Sicilia. Ad Acireale, paese suo. Primo giorno mi porti in giro in gondola. Acireale? In gondola. Sì. E poi andiamo al museo dove c'è Gioconda e Cappella Sistina. E che hai visto, si fa tutto il giro. La sera mi porti a mangiare sotto casa tua dove canta Andrea Bocelli. E una partita a 3-7 col papa che magari ci scappa pure, eh? Prendi in giro, il papa sta a Roma. Ma quante fresche ci hai raccontato a sta porella? L'ho fatta sognare. Che male c'è? Giusto. Tanto il milione del jackpot, non lo vinciamo. E quindi mi dici quando ci verrà? Dimmi quando tu verrai. Dimmi quando, quando, quando.
l'anno, il giorno e l'ora in cui forse tu mi bacerai. Fantastic showman, belli italiani. I'm in show business too. My name is Golden Ass. Mi chiamano Chiappe d'Oro. Ah, oh. Bene. What's your name, honey? Sammy. And you? Io? Dino. Dino. Dean. Franco Mascitti. Praticamente Frank, like Frank Sinatra. Frank, Dean, and Sammy. Just like the clan. The clan? Eh certo. Frank, Dean e Sammy. E noi tre siamo the clan. È un segno del destino. Listen. Tomorrow at Riviera Casino, they'll be holding auditions for their new show. Why don't you go and try out? In this country, anything is possible. And sometimes, dreams come true. Ma che ha detto? Ha detto che domani al Casino Riviera fanno dei provini. E che ci potremmo andare. Ma certo, il provino. Ma c'ha ragione Chiappe d'Oro. Ma perché no? Perché ci ha già detto male una volta. Cosa ci vogliamo caricare sopra un'altra bella figura di merda pure a Riviera? No, e dai. Guardate che io ci ho provato mille volte qua. Sì, vabbè, ma da solo. Noi tre insieme siamo una forza, siamo dei clan. A me quando parli così mi fai una paura. E poi... E poi che? E poi... The dream come true. That's right. That's right. That's right. Cuando recuerdo nuestra historia, no me explico los porqués. Ah, no me doy una razón. Se me cierra el corazón. En tu recuerdo, aunque vivo sin tu amor. Basta, grazie. Mr. Davis, se ricordi che sono anche un acrobata. Sì, si è visto. Avanti un altro. È incredibile. Quale canzone ha preparato? Vrastam drugata i prava za vrzvanetu. Che canzone canta? Eto lukata. Lovers. Grazie. Avanti un altro. Avanti un altro. Andate via. Oh. A questi non gli sta bene niente. Chi c'è adesso? Ci sono tre italiani. Italiani? Mm. Avanti gli italiani! Ecco. Che avete preparato? Noi? Niente. Come niente? Ma siete qui per provino? Certo. Certo. Però ci avessimo bisogno della musica, certo, eh? Che dici? Ma che ci volete menà? Maramò, perché sei morto, grazie. Maramò, perché sei morto, pane e vino non ti mancava. L'insalata era nell'orto e una casa avevi tu. Le micine, mice, mice, tanto, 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 tanto innamorate fanno col per te le fusa. Ma la porta resta chiusa e tu non rispondi più. Maramao, maramao, fanno i mici in coro. Maramao, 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 maramao.
Maramao, Maramao, hanno i mici in coro. Maramao, Maramao, Amao, Mao, Mao, Amao, Mao, Mao, Maramao, perché sei morto, pane e vino non ti mancava. L'insalata era nell'orto e una casa avevi tu. Yes! Grazie. Avanti un altro. Peccato, perché il numero era venuto bene. Io già ci avevo fatta la bocca. È come in Italia, vanno avanti solo i raccomandati. Oh, e chi se ne frega, eh? Dai, non ci pensiamo più, ci abbiamo provato, ci ha detto male, pazienza. Torniamo a Roma felici come prima, eh? Oh, e basta, sta sempre a dire la stessa cosa. Ci fregano le moto felici come prima, ci cazzano da qua felici come prima, ci fanno un culo così felici come prima. E abbiate pazienza un po' troppo, no? Scusate. Ma come, l'altra sera mi avevi detto che c'avevo un bel carattere. E mo ci ho ripensato. Fammi andare via, vai che è meglio. Beata te che rimani tra le luci dorate di Vegas. Ma va fangaul. Ecco. It's incredible. Oh, mi raccomando, se passate per Roma e ci avete dei problemi, che ne so, ai pasticchi, al carburatore, ai freni, non vi fate scrupoli, eh? Allora ciao, eh. Ciao Sammy. Ciao. Ciao bella, eh. Oh, cerca di venire a Roma, Grazie. Ciao, tesoro. Ancora? Sì, sì, ci veniamo tutte e due, non ci facciamo scrupoli. Allora ciao. Vai bella, vai. Ciao, eh. Ciao. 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 Andiamo. Pronto? Sì, sono io. No. È sul serio? E quando? Che succede? Sì, sì, subito. Dove ti metti? Vicino al finestrino, no? Mi scusi, eh? Sì, che ti metti. Attimino. Ecco. E ti metti così. Però l'andata ci sei stato te, eh. Shh, piantala, non vedi che disturbi la sorella. Bello questo rosario, di che è? Di lapislazzoli? Sì, sto pregando il nostro Signore affinché ci protegga e non ci faccia schiantare a terra. Ecco, Padre bene. Nostro. Dove va senza il passaporto? No, ma guarda, ho degli amici che non sono ancora partiti, mi faccia passare un momento. Gliel'ho già detto, senza il passaporto non può passare. Ma devo assolutamente parlare con loro, Se ne vada. Oh Signore, l'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, requiesca in pace, amen. Amen. C'è la fiatella, un pochetto. Hey! La paura fa 90, eh? Whisky. Mi tengo un cetto di Coca-Cola che c'è la bocca secca? Sì. Ehi! Franco! Dino! Scendete! Franco! Franco! Ma quello è te? Ci saluta! Scendete! Non lo capisco. Se
Se volete posso aiutarvi io. So leggere il labiale. Scendete. Scendete? Siamo stati... Sì? Scritturati. Ah, scritturati. Scritturati, bene. Santo! Hungry for dinner at 8. She loves the theater, doesn't come late. She never bothers with anyone she hates. That smart lady is a tramp. Doesn't like dice games with barons and earls. Won't go to Harlem dressed in ermine and pearls. Will not dish the dirt with the rest of those girls. That's why this chick is a tramp. She loved the free fine wine, not the cuckoo groovy women ahead. Life's without care. She's broke, what the hell. Doesn't like California because it's cold and it's damp. That's why the lady. Oh, that's why the lady. That's why the lady is a tramp. You must have been a beautiful babe. You must have been a wonderful child. When you were all starting to go to kindergarten, I bet you told the little boys why. And when it came to reading blue ribbons, I bet you showed the other kids how. I can see the judge's eyes as they slapped you with a prize. I bet you made the cutest bow. Oh, you must have been an adorable baby, 'cause baby, look at you now. When somebody loves you, it's no good unless he loves you all the way. Happy to be near you when you need someone to cheer you all the way. Who knows where the road us, only a fool would say. But if you let me love you, it's for sure I'm gonna love you all the way.
through the trees, singing with melodies, and we made that the start of the blues. And from a jail there came a wail of a downhearted friend, and we played that as a part of the blues. Now from a whippoorwill, a high on a hill, we took a new note. I pushed it through a heart until it was worn into a blue note. You better believe me, we nursed it, we rehearsed it, and then we gave out that news that the South End gave birth to the blues. Hey, we danced, rehearsed, and gave out the news that the whole Southland gave birth to the blues. One more time! Now from a whippoorwill, high on a hill, we took a new note. I pushed it to a heart until it was worn into a blue note. And we rehearsed it. We got to get it, we got to get it, and gave out the news that the Southland gave birth to the blues. I tavoli vanno messi sulla sinistra, la badana e il gazebo dall'altra parte, davanti agli alberi. Il caffè è pronto? Sì, è lì sopra. Si può? Avanti. Ah, guarda, George, manda qualcuno alle 7 all'aeroporto che arriva mia zia da Roma. Come li riconosce? La riconosce, la riconosce. C'è presente il quadrato con due latte? Ecco, quella è zia Luciana. Ah. Io non ci posso ancora credere. Mi sento come Pretty Woman, come Rocky, come Cenerentola. Ma che te sta a fare, cappuccino con latte mio? No, scusa, ero sovrappensiero. Vabbè, tanto ormai... Ma che c'è? Senti, dimmi la verità. Ma a te, Patricia, non ti sembra un po' cambiata? Perché? Magari è una paranoia, ma... Passa più tempo con Dino che con me.
Ma che dici, che Dina e Patricia? Ma scherzi, non lo farebbe mai. Dici? Dico. Vabbè. Senti, mi accompagni in centro che devo andare a ritirare l'anello di fidanzamento? Per chi? Ma come per chi? Per Patricia. Ah, allora fai sul serio. Bravo, complimenti. Che fai, l'ironico? Allora sai qualcosa. Mamma mia, che ansia. Ma non ti sei morto di niente. Ma quanto sei sospettoso, figlio mio. Ma te l'ho già detto. Dino non lo farebbe mai. Mai. Spingi. Ancora. Va bene. Io vado a farmi una doccia. Oh, grazie, eh. Io prendo ancora un po' di sole. Ok. Oh, scusa l'interferenza del privato, ma tutta la trombi. E basta che mi hai messo paura. Allora, eh? Che vuoi? Che vuoi dalla mia vita? Io ricorda, rubare la donna a un amico è un delitto atroce. Guarda che se te becca Sammy te fa nero. Ma chi? Quel pinolo? A me? Vabbè, un pinolo. Allora te faccio nero io? No, vi farà neri Helen Carter. Ciao. Oh, ciao Bob. Ah, vedi che bell'impresario elegante che ci abbiamo, eh? E chi è Helen Carter? Helen Carter è la giornalista più pettegola d'America. Questa sera verrà alla conferenza stampa e se scopre qualcosa di strano tra di voi, vi sputtana e siamo rovinati, chiaro? Perché ridi? No, niente, è una cosa nostra. Oh, io questo non lo posso guardare. È uguale Otello. Tu pareti romani, niente. No, questa sera puntuali alle 9. Puntuali e sorridenti, chiaro? Qualche zio Pinaro, oste trattore, no, eh. Ma che dici? È uguale spiaggiato, eh. Bob. Amore, ma che vieni alla festa così? Perché come dovrei venire? È vestita. Senti, ma se sei geloso, non mi far vivere in una comune. Io voglio avere una casa tutta mia, capito? Vorrei sposarmi, avere dei figli. Ma soprattutto, non sopporto più le tue inutili cenate! Amore, ascolta, io volevo... Ascolta. Ciao, Helen! Con quell'articolo Arnold l'hai distrutto! Non abbastanza. Carissima Helen! Benvenuta al The Clan Resort, come stai? Vieni, cara, faccio strada io. Frank, ti presento Helen Carter, la giornalista più curiosa d'America. Qualcuno dice che sono la più stronza. Bella stronza, voglio dire, bella sicuro, stronza chi lo sa. Come si dice? Ai posteri l'ardua sentenza. Ammazza che sudata che mi sono fatta dentro sto carro da morto. Porca miseria. La signora Luciana, vero? Ma che carnevale? Ma chi sei te? Sono George, il maggiordomo. Benvenuto alla Clan Resort. Mortacci sua, come sei piazzato bene sto paraculo. Franco, arriva da zia! Ma Giorgio, che fai? Pie valigie? Vai in garage. Ma che vi siete mangiato tutto? Dove sta mio nipote? Dove sta Franco? Franco, che sia! Buonasera. Buonasera. Helen Carter, per caso lei è parente di Franco? Sì, sono la zia. E tu chi sei? Sei la fidanzata o sei la zoccoletta di turno? Nessuna delle due. Ma confesso che mi farebbe piacere conoscere meglio suo nipote. Ah, a te t'ho capito, cocca, tu vuoi fare la chiappo, te vuoi filare dentro a sto villone, però mi piaci, c'hai carattere. Senti, ti voglio dare un consiglio, devi sapere che Franco da ragazzino...
Vieni qui, stringi. Amore, amore. Franco! C'è? Hai visto Patricia? No. Forse è in camera. No, non c'è. Che ne sai? Io so. Sai, volevo darle l'anello, ma abbiamo avuto una piccola discussione. Ora però ho capito di aver sbagliato. Basta con la gelosia. Basta. Basta. Avevi ragione tu. Dubitare di Dino è... è assurdo. Oh, bravo, ho visto che hai capito tutto. Amore mio. Sì. Patricia. Patricia è dentro. Guarda che sei capoccione forte, ho detto le no. Fammi entrare. È meglio di fammi no. Entrare. È meglio fammi di no. Fammi entrare. Ah, oh, peggio per te. Io t'ammazzo! Stiamo qui da 2 ore. Possiamo cominciare? Calma, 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 signori. Un attimo di pazienza. Tra poco il clan sarà qui e conoscerete tutto del loro nuovo fantastico show. Viva Las Vegas! Gliel'ho detto che quando c'aveva 14 anni che andava scippando i turisti. Ah, scippava i turisti. Sì. Signor Warren, è possibile che tra i nostri tre non ci siano invidie, liti, gelosie? Ma quali invidie, quali gelosie? Frank, Dean e Sammy sono molto più che amici, sono come tre fratelli. Mi spacco la testa! La testa, la testa, la testa! Un attimo solo, Honey! Torno subito. Lasciami, non ti impicciare! Senti, stai buono! Ragazzi, ma cosa state facendo, Traia! Guarda che cosa hai combinato, sali! Che miseria! Come tre fratelli. Tu è meglio che stai zitta, guarda. Te Yogono te fa la pippa. C'aveva 12 anni, era piccoletto. Però un giorno so che cacchio si è mangiò che per una settimana non dette di corpo. Il dottor Masciani dei fate bene fratelli, che adesso sono 2 anni che è morto, mi dette sta pulga. Signori, in 4 e 48 Franchino si stappò e mi disse: zia, ma è una cosa miracolosa, ma che mi hai dato? Questi non sono stronzi, sono sciarpette di seta! Dai! C'ha ragione lui! T'avevo avvertito, te l'avevo detto! Questa cosa ad un amico non si fanno, è un delitto atroce! La donna dell'amico è sacra, non si tocca! Ne va della propria dignità di uomo! Infame! Ti avevo anche comprato l'anello! E fatti cancellare il tatuaggio col mio nome che ti sei fatta fare sulla chiappa sinistra! Destra è la destra. E tu che ne sai? Imbecille! Ma come? Prima mi fai la predica. È un delitto atroce. La donna dell'amico è sacra, la dignità dell'uomo. Ma io ti spacco la testa, sai. E io lo aiuto. Che aiuti? Scusa, ragazzi! A tutto c'è una spiegazione. Scusate. Voi direte perché? Perché la carne è debole, perché l'uomo è cacciatore? No! Non è così semplice. La verità. La verità. Sta nel mezzo, non nel fine, capisci? Per cui uno poi si trova di fronte a una situazione che dice questo. Ma ragazzi, guardate! L'aurora boreale! Vieni qui! Perché ammazzati, brutti cornutasci! Dai, dai! Dai,
butta in macchina che la chiappiamo, dai, dai! Che ti acchiappi? Zomma, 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 baccalà! C'è la luna, mezzo mare, mamma mia, me maritari! Me maritari, me maritari! Figlia mia, cutta d'ari, mamma mia, pensaci tu! Pensaci tu, pensaci tu! Oh, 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 mamma! Zomma, zomma, baccalà! La, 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 oh, mamma! Zomma, zomma, baccalà! Du, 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 du! Oh, mamma! Zomma, zomma, baccalà! Zumba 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 baccalà. Siamo dei professionisti, capito? Ma poi andate, vieni, capito? Pareces que dices ti amo, Maria. La fotografia. Che succede? Quello col culo dei fori è mio nipote. Ci ligo a fobanai, deixo confissões no gravador. Vai ser engraçado se tens novo amor. Me vejo a teu lado, te amo, não lembro. Parece dezembro de ano dourado. Parece bolero. Te quero dizer que não quero teus beijos nunca mais, teus beijos nunca mais. Mamma, mamma mia. Cercate! Basta, basta, fermi! Voi non siete dei professionisti, voi siete tre merde umane! Siete tre stronzi, siete... Ci sono problemi? Gli unici grandi artisti in questa città in grado di riscuotere così tanti successi. No, ma quali problemi? Si stanno solo cambiando per il prossimo numero, tutto bene, eccola. Giù! I capelli! Helen? Posso dirti che anche bagnata sei bellissima? Frank, Dean, Sammy, andiamo, tocca a voi. Un attimo. Andiamo. Forza ragazzi, sarete bravissimi, grandissimi, grandissime teste, ragazzi. With my baby, can't go wrong, cause I'm in right.
It's for sure, not for maybe, that I'm all dressed up tonight. Stepping out with my honey, a kangaroo, cause I'm in right. Ask me when will the day be, the big day may be tonight. That is no sailing, cause I'm trimming my sails. With a bright shine on my shoes and on my nails. Stepping out with my baby, kangaroo, cause I'm in right. When will the day be? The big day may be tonight. The big day may be tonight. The big day may be Che succede? Niente, perché? Come perché? Non gli è piaciuto. A chi? Scusa. Ma al pubblico, no? Gli è piaciuto, non ti preoccupare. Senti, Nì, mo che hai finito. Ma aggiusti alla lavatrice. Alla lavatrice? Ma che stai a dire? Alla lavatrice. Eh sì, la lavatrice. Ora che c'è tempo. Ma che siete matti? Ma se ne sono andati tutti. Dimmi quando tu verrai, dimmi quando. Ma che c'ho? L'anno, l'ora, giorno in cui... Cerchio la testa. Forse tu mi bacerai. Ma che ho bevuto? Questi. You drank two of these, sweetheart. Ma che ho dormito? 2 ore. Praticamente collassato. Hai bevuto troppo. Colpa mia, ho esagerato con gin. Ma allora non era vero niente. Ma vero che? Che eravamo ricchi. I re di Las Vegas, The Clan. Perché ridete? Perché sei matto. Dai, stai buono che tra un paio di giorni torniamo a Roma. E felice come prima. Ma che dici? I ricchi sono felicissimi, noi no! I poveri si fanno un sedere così! Belli sono intelligenti e brutti sono deficienti, questa è la verità. Noi saremo sempre senza una lira. A combattere col vinaro che ci vuole frega la bottega. E voi due che vi volete sposare per tornare a cereale in gondola non accendete manco a piedi. Te perché sei imparaccia come me? E te perché non sei una zoccola? Che? This is the only chance you have. Ma che mi fai, l'elemosina? Si vede che le fai pena. And remember, Frank, sometimes dreams come true. Ma che cazzo stai a dire? Ancora con sta storia? Ma solo al cinema, nelle favole, i sogni diventano realtà. La sguattera se perde una scarpa diventa principessa, il deficiente bevi 20 uova diventa Rocky, la pora mignotta incontra Richard Gere e diventa miliardaria. E a noi? Oddio, che ho fatto? Ho rotto. No, hai vinto! Hai vinto! Ma allora anch'io sono Cenerentola! Grazie, grazie di aver diviso la vincita con noi. Ma scherzi, e poi ricordati che noi tre siamo The Clan, eh? Chi doveva dire che voi restavate qua e invece noi andavamo all'aldilà?
Andate in Italia, cereale, mica morite. Va bene. Andiamo. Ciao. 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 Quando arrivate a cereale, salutate Andrea Bocelli. Questa quando scopre che a cereale si muore dei pizzichi. O mandiamo riammazzato. Certo. Congratulazioni, tante care cose. Invece, sei triste? Triste? E perché? Dai, su. Non ci pensa. A chi? A come a chi? Poi che non t'ho capito. Ma smettila, che dici, dai? Dico. Un pochetto ti dispiace per Patricia, eh? Ma che c'entra? A volte, quando una ti piace veramente, è difficile. Ma poi basta girarsi dall'altra parte che tanti casini non si combinano. Guarda che rubare la donna ad un amico è un delitto atroce. Non si può. Andiamo a lavorare, va. Quante moto ci stanno da fare oggi? È solo due, per fortuna. Mettiamo un po' di musica, va. Madre di Dios, cagliate! E stan trancando los cojones con questa musica. Avancio Villa, tu sei burino dentro e fuori. Cazzicio, non te permito, Fabio. Non te permito. Ma falla finita. Dai, Franco, smettila, che Pedro non capisce nulla, ma ti mena sulla fiducia. Oh, ma pure qua, come dice il poeta, cambiano le stagioni, passano i guai, ma che cazzi non cambiano mai, eh? Quelli sono internazionali. Zomma, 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 baccalà. C'è la luna, mezzo mare, mamma mia, me maritari, maritari. Figlia mia, cutta d'ari, mamma mia, pensaci tu. Pensaci tu, pensaci tu. Oh, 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 mamma, zomma, zomma, baccalà. La, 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 oh, mamma, zomma, zomma, baccalà. Du, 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 du. Oh, mamma, zomma, zomma, baccalà. Zumba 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 bacala. Si ci togno lo scappare, un matte du manuten. Manuteli, manuteli. Se ci piglia fantasia, mi matte già figlia mia. A figlia mia, a figlia mia. Oh, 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 mamma, zumba, zumba, baccalà. La, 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 la. Oh, mamma, zumba, zumba, baccalà. Du, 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 du. Oh, mamma, zumba, zumba, baccalà. Hi, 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 hi. Oh, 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 ha. Oh, ha. Zumba, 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 bacala. Hey! Ah! Si ci tugni un pisciagliolo e lo pisci manuteni, o manuteni, o manuteni. Se ci picchia fantasia, mi pisciuli la figlia mia. La figlia mia, la figlia mia. Oh, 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 mamma, zumba, zumba, baccalà. La, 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 la. Oh, mamma, zumba, zumba, baccalà. Du, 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 du. Oh, mamma, zumba, zumba, baccalà. Hi, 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 hi. Oh, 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 zumba, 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 baccalà. Zuma, I don't understand what to say. Zuma, zuma, bacala. Come on, what's the matter, Sam? What's the matter? Zuma, zuma, bacala. It can't kill this outfit. That's enough now. Nothing to say, got nowhere to go. What is my life now? Without you, sit on a roof,
And look at the sea. The wind is talking about you and me. Lost in your heart, with no way out. There is no name for what I feel. In your heart, so far away. I want you back now, back again. Come back to me. This love has no end. I know one day you'll turn to me. Here comes the night. Can't see the light. I know the day is dawning now. Lost in your heart, with no way out. Your voice is going round my head. Lost in your heart. I want you back now, back again.